Sì, sono uomo, sì, beh. Sono già uomo. Sì? Sì. Oh, oh, vieni qua! C'è una banda di zingari che sta facendo un casino, stanno rubando tutto. Vieni la mano! Si! Ache a tutti i raggiunti! Che fece? Che fece? Cinque! E perché ce l'avevi a portare tu? Il fulgiero ti spaccava. Una volta. Dopo una lera. E poi andiamo tutta la famiglia. Ma dovrei pensare a rubare il mare. E poi andiamo tutta la famiglia. E poi andiamo tutta la famiglia. E poi andiamo tutta la famiglia.